poi oppure... Potete avvicinare però, altrimenti non si sente. Ok. Oddio. Aspetta. Sì. Fermo. Ok. Acceso, prova. Perfetto. Bene, buonasera, bentrovati. Ci troviamo nella Biblioteca Comunale di Olbia, siamo qua per fare un local meeting, un incontro territoriale che riguarda fondamentalmente le marinerie dei diportisti che sono state coinvolte nel progetto E-Life che vedete alle mie spalle. Parleremo di squali elefante soprattutto, ne parleremo in compagnia di Maria Francesca Cinti dell'area marina protetta di Tavolara, del dottor Pizzalis e del dottor Benedetto Cristo dell'Insola Felix che ci ha aiutato a promuovere, a divulgare tra le marinerie questo evento. Ringraziamo i partecipanti, il presidente della Lega Navale di Olbia che ci ha raggiunto nonostante il tempo non sia dei migliori, diciamo che non abbiamo impedito a nessuno oggi di andare a mare, almeno questo lo possiamo dire, aspettiamo altri ospiti qua in sala, ringraziamo i presenti e una breve premessa di che cosa vuole rappresentare questo incontro territoriale. L'area marina protetta di Tavolare è partner di un progetto LIFE. I progetti LIFE sono progetti europei che riguardano fondamentalmente la conservazione della natura. In questo caso vogliamo parlare di squali, ma soprattutto di uno squalo che è una presenza saltuaria nei nostri mari, che ha un ruolo però fondamentale nella sua ecologia, che è lo squalo elefante. Questo animale è un animale misterioso nei nostri mari che abbiamo visto comunque per anni, anche parecchie volte, con segnalazioni da parte di addetti ai lavori, pescatori, monitoratori a mare, e si è pensato di creare una rete di monitoraggio proprio per sviluppare un concetto che ormai nella conservazione della natura sta facendo da protagonista, è che la conservazione della natura si fa o con tutti o con nessuno, nel senso che ognuno di noi deve avere un ruolo principale e un ruolo da protagonista, e adesso vi spiegheremo i modi e i dettagli di come possiamo essere tutti quanti partecipi di questa conservazione, di questo modo di lavorare tutti quanti insieme, e dobbiamo capire anche un'altra cosa, che o facciamo così o la conservazione della natura, oggi lo possiamo dire, non ha più senso, e quindi dobbiamo per forza attivarci con un nuovo spirito, una sussidiarietà molto più forte, che è quella che poi lanciano i progetti LIFE, ci consiglia la comunità europea e di fatto vengono sponsorizzati proprio per questo. Ma adesso do la parola a Maria Francesca Cinti che ci spiega in dettaglio che cos'è il progetto E-Life, come nasce e quali sono le azioni principali. Prego Maria Francesca. Buonasera, mi sentite? Sì, ok, mi sento anch'io. Allora, prima di passare al progetto volevo farvi vedere un video di presentazione che è molto carino e che illustra un pochino anche le altre azioni in generale del progetto. Okay, un attimo. Scusate, pensavo di averlo in... Anzi, sbagliamo. Questi predatori sono spesso dipinti come mostri, ma sai che è molto più probabile restare vittima di una mucca che di uno squalo. Esatto, nel mondo ogni anno circa 22 persone vengono uccise da una mucca, mentre gli squali sono responsabili di 5 morti. Nel Mediterraneo vivono 48 specie di squalo, di cui da metà rischia l'estinzione. Il responsabile? L'uomo. Con l'inquinamento, la distruzione degli habitat e la pesca accidentale. Lo squalo è al vertice della catena alimentare e la sua scomparsa comporterebbe forti squilibri negli ecosistemi marini con gravi e non sempre prevedibili conseguenze. Per evitare tutto ciò e tutelare le specie minacciate è nato il progetto E-Life. E-Life prevede l'introduzione di attrezzi da pesca innovativi, come le reti a strascico selettive e gli ami circolari, per ridurre le catture indesiderate degli squali e facilitarne la liberazione.
il posizionamento della barriera artificiale sottomarina nei fondali dell'isola di Lampione, a protezione della comunità di squali grigi dalla pesca illegale. La creazione di un sistema che segnalerà la presenza di squali elefante nell'area marina protetta di Tavolana, riducendo le catture accidentali e il rischio di collisioni con le imbarcazioni. Una campagna di comunicazione per far conoscere gli squali e la loro importanza. Le catture accidentali saranno il 30% di meno. Life. Proteggiamo gli squali. Tuteliamo il mare. Ok, grazie. Dunque, questa breve presentazione vi illustra un pochino appunto le altre azioni. La prima in particolare faceva riferimento all'Università di Padova, cioè l'applicazione di queste trappole che escludono gli animali diciamo dalle reti a strascico, applicata dall'Università di Padova. Il capofila del progetto è la stazione zoologica di Anton Dorn. Allora, passo alla presentazione. Quindi ELIFE è un acronimo inglese che sta per Elasmobranchi, esperienza di pesca a basso impatto. Un progetto sugli squali, in particolare uno squalo di cui si conosce pochissimo, che è appunto lo squalo elefante o cetorino. Queste sono un paio di immagini che sono state scattate durante l'unico avvistamento in area marina nel 2011 da parte di chi era presente, tra cui qualche nostro collega e il fotografo Egidio Trainito. Dunque, attualmente gli squali elefanti sono classificati secondo la lista, diciamo, internazionale come vulnerabili. Lo squalo elefante è il secondo pesce più grande del mondo, può raggiungere i 12 metri di lunghezza e le 4 tonnellate di peso. È un animale cosmopolita e per anni è stato soggetto alla cattura accidentale e da parte soprattutto della pesca professionale, non solo artigianale ma anche appunto industriale. Lo squalo elefante è una delle 3 specie di squali che filtrano l'acqua marina per cercare prede plantoniche, e questa strategia domina aspetti chiavi della sua storia di vita. Infatti, insieme ad altri cosiddetti mega vertebrati che si nutrono di plancton, in particolare di zooplancton, cioè di animali, della componente animale del plancton, insieme ad altri animali, lo squalo elefante diciamo si sposta lungo ampissime aree geografiche in tutto il mondo e sfrutta al massimo le opportunità di alimentazione derivanti dall'aggregazione dello zooplancton. Quindi insieme ad animali come appunto lo squalo balena, la tartaruga liuto oppure la manta gigante, praticamente questi animali si spostano ubiquitariamente e si ritrovano in aggregazione in alcune aree particolarmente produttive dal punto di vista della concentrazione di plancton. Queste sono appunto per farvi vedere lo squalo balena, che è il pesce più grande, può raggiungere i 20 metri di lunghezza, la tartaruga liuto e la manta gigante, insomma le specie gli animali di cui vi parlavo prima. Abbiamo detto che è un divoratore di plancton. Cosa succede nel Mediterraneo durante i mesi primaverili ed estivi? Diciamo si avvicina alle nostre coste e si avvicina diciamo alla superficie, perché nuota in superficie spalancando diciamo la bocca e setacciando enormi quantità di acqua. Invece in autunno e in inverno, quando come dire finiscono queste fioriture diciamo di plancton, scompare completamente dalla costa e non si sa nulla su questo animale. Ci sono diverse ipotesi. Oggi chiaramente i satelliti
satelliti ci aiutano, cioè ma aiutano tantissimo i ricercatori nel comporre questi modelli predittivi di spostamento degli animali appunto a seconda della concentrazione della clorofilla, però sono solo ipotesi di cosa faccia questo animale durante l'inverno. Si pensa che vada più in profondità e che si nutra appunto in profondità, ma non c'è niente di certo. Secondo le stime più diffuse, questa è una curiosità, un adulto è in grado di elaborare fino a 1400 metri cubi all'ora di tonnellate d'acqua all'ora. Cosa mangiano? Zooplancton, quindi in particolare molti piccoli crostacei e uova di pesce. Ora, perché una rete di segnalazione d'allerta? Allora, innanzitutto perché questo è, diciamo, sono esempi di segnalazioni occasionali e isolate di uno o più animali. Come potete vedere, cioè, ci sono tantissime segnalazioni e l'idea è quella di chiedersi ma quanti animali ci sono nel Mediterraneo e perché frequentano il nostro mare, no? Cioè, per un animale grande di quelle dimensioni il Mar Mediterraneo, che è un bacino semichiuso, può essere un mare, una zona di riproduzione per le acque calme, una zona di alimentazione al pari di quello che succede per le balene che vengono per la balenottera che viene ad alimentarsi regolarmente nelle nostre acque. E perché una rete di segnalazione d'allerta? Perché le informazioni che abbiamo ad oggi, cioè che è un animale che frequenta regolarmente, ad eccezione degli ultimi 2-3 anni che non ci sono state delle particolari segnalazioni, il sistema di segnalazione da parte volontario, cioè da parte della gente comune, è risultato essere il sistema più efficiente. Infatti un progetto precedente e ancora attuale ha consentito di mettere in piedi anche di partire da una base di avvistamenti già nota. Questo progetto Operazione Squalo Elefante, a cui si è dedicato e si dedica tantissimo un'esperta di squali, Eleonora De Sabata, ha fornito le indicazioni in Sardegna, in particolare nel nord Sardegna, sulla presenza dell'animale secondo, sembrerebbe compiere una rotta predefinita, che è quella che può essere percorsa, diciamo, da sud a nord oppure da nord a sud. Di questo non ne abbiamo ancora, conferme, che sembra appunto seguire la rotta dei canyon della Sardegna orientale fino a Santa Teresa per poi arrivare al Golfo dell'Asinara. Sappiamo comunque che fa delle tappe regolari in Sardegna e in Puglia anche quest'anno. Quindi, come vi dicevo, il progetto, l'azione di questo progetto nasce proprio da una base di segnalazioni pregressa e si propone di alimentare queste segnalazioni per capire se l'animale è ancora dalle nostre parti, dove si sposta nel Mediterraneo e come utilizza il nostro mare, perché abbiamo tantissime, per esempio, se qualcuno si presta, per gioco a fare delle ricerche su internet, scoprirà che ci sono tantissime catture accidentali dell'animale, non solo in Italia, e sono anche quelle segnalazioni che avete visto, che vi ho fatto vedere, sono segnalazioni anche di esemplari spiaggiati, di animali prevalentemente catturati, non sono segnalazioni. Cioè, ci sono anche segnalazioni di animali in mare, ma prevalentemente di animali catturati accidentalmente, ed è molto frequente la cattura accidentale nei paesi del sud del Mediterraneo, in particolare in Algeria e in Tunisia, dove appunto come in questa fotografia, che mi sembra
mi sembra che sia di giugno del 2020, di animali molto grandi, ma anche di animali giovani come questo. E, anzi, questa è una curiosità, perché si chiama squalo elefante, perché da piccoli hanno questo naso che è particolarmente pronunciato a proboscide, poi nell'adulto si ritira, anche se, come dire, ha sempre una tendenza, e quindi, come dire, ci sono anche dei piccoli, no? E quindi questo ci fa pensare che, come dire, questo mare possa essere anche utilizzato per partorire. Come facciamo a segnalare? Ecco, il progetto fondamentalmente si propone di farlo fondamentalmente attraverso un'applicazione che è stata realizzata dal capofila, ma in realtà noi la stiamo proponendo come metodo più svelto, più rapido per segnalare lo squalo. In alternativa noi abbiamo fatto, come dire, girare e faremo girare un avviso ai naviganti in cui ci sono appunto le modalità di segnalare l'animale nelle nostre acque, questo perché se ci dovessimo trovare se dovessimo avere la fortuna di incontrare l'animale in queste acque, potremmo subito avvisare l'area marina protetta, o in questo caso anche il dottor Andrea Rotta, che è la persona che un pochino sta coordinando i contatti con chi si interessa di partecipare a questa rete di segnalazione. Perché un progetto LIFE? Perché un progetto europeo? Perché il programma LIFE è un programma che è lo strumento finanziario dell'Europa per l'ambiente. E perché un progetto sugli squali e sullo squalo cetorino? Perché per elaborare una strategia di conservazione, per fare un piano d'azione, per capire come possiamo aiutare gli squali ma anche altre specie, abbiamo bisogno di conoscenze scientifiche, cioè abbiamo bisogno e questo lo facciamo gradualmente, e purtroppo le conoscenze scientifiche non sono sempre, facilmente disponibili o appurabile dal ricercatore di per sé, quindi la citizen science, che ha tanto trovato posto negli ultimi anni, devo dire che è uno strumento essenziale, perché permette nel rapidissimo tempo di avere tantissime informazioni. E questo ci permette, anche noi ci auguriamo di accumulare informazioni che sono prima di tutto dati di presenza. Sulla base dei dati di presenza si possono si possono avviare degli studi scientifici e una strategia. Chiaramente questo lo possiamo fare solo attraverso un progetto pluriennale e multidisciplinare come il progetto ELIFE. Grazie, io ho finito. Allora, fondamentalmente abbiamo capito che le azioni di progetto sono veramente tante, le abbiamo cercate di un po' di semplificare, anche di rendere un pochino più veloci, perché poi vorremmo discutere anche con voi, perché chiaramente i progetti live sono progetti che si interfacciano con le comunità, proprio perché non si vuole semplicemente dire a voi che cosa fare, ma accettare anche suggerimenti. Allora, mi sono dimenticato prima di presentare Gian Mario Pizzanti, che lavora sempre all'area marina protetta e si occupa dei monitoraggi a mare di questa specie, quindi poi lui ci dirà quali sono le tecniche di monitoraggio. Ma ritornando comunque al nostro squalo elefante, come giustamente ha spiegato Maria Francesca, servono informazioni per fare strategie di conservazione. Poi vedremo nel dettaglio, anche comunque chiacchierando con voi, come possiamo realmente tutti quanti dare un contributo. Nel frattempo un contributo lo chiediamo alle comunità locali, lo chiediamo alle persone che in qualche modo si sono sempre occupate di mare, hanno sempre comunque dato il loro contributo affinché comunque alcune caratteristiche naturalistiche del nostro territorio siano sempre state valorizzate. È per questo che abbiamo chiesto a dottor Benedetto Cristo, che ha contribuito chiaramente a mettere i dati pregressi, di darci un contributo anche questa volta per tutelare un po' quello che è il suo mondo, il mondo marino. Ce ne ha sempre parlato, ma non voglio dire nient'altro, quindi gli do subito la parola e ci presenta la sua esperienza e quello che
e lo squalo elefante. Grazie Benedetto. Buonasera a tutti, vi ringrazio per essere venuti e soprattutto ringrazio alcuni amici cui ci tenevo in maniera particolare, che sono, oltre alla marineria, la Lega Navale, che diciamo così, cui anch'io appartengo. Sono onorato di questo, alcuni amici che appartengono a altre marinerie come dei sommozzatori professionisti, che è appunto il mio amico Aldo, e poi i centri subacquei, in maniera particolare rappresentati in questo caso da Patrizia e Nicò del centro sub Porto Rotondo, e anche Leila Davina a questo punto, che è l'unico centro subacqueo che è proprio Olbia Centro. E poi ringrazio tutti gli altri amici che sono intervenuti, che vengono, qualche amico, qualche studente doveva venire, ma figuratevi se con questa pioggia si prendono la briga di venire qua. Al di là di questo, io devo tornare indietro nel tempo, perché ho presentato questo lavoro che in parte mi è stato bruciato da Maria, perché ha già presentato la parte quantomeno ecologica, un po' biologica dello squalo. Rifinisco qualche altra cosa che ho visto che appunto, e ti ringrazio per questo, perché almeno devo partire in una certa maniera, se no qua. E poi vi porto tutti i dati, quantomeno molto sintetizzati, non voglio annoiare nessuno, che vanno dal 2004 al 2006, una delle prime ricerche su squali effettuate in Sardegna, fra l'altro. Io inizio a mandare avanti il tutto, perciò è venuto che vi dico quello che ha già detto Maria Francesca, 3-5 metri di lunghezza, 3.500-4.500, correggimi se sto sbagliando, come dimensioni, e risulta soprattutto innocuo per l'uomo. Questo è un animale che è bene non avvicinarsi, perché è un animale comunque selvatico, e soprattutto per lui, non per la nostra salvaguardia, è proprio per l'animale, perché comunque viene sempre contaminato quando gli si mette le mani addosso, lo so, accarezza, ci si nuota vicino. E comunque è sempre un animale che arriva, come diceva Maria Francesca, a 10 metri, anche se ho un dato del più grande squalo squalo elefante mai segnalato in Mediterraneo, 12 metri e 30. Questa è la più grande dimensione. Ci sono dei testi che lo danno sotto i 10, e ancora questo dimostra che si conosce ancora molto poco dell'ecologia di questo animale, ed è per questo noi siamo qua cercando di organizzare una situazione, di puntualizzare, cercare di scoprire sempre di più e rivelare sempre più qualche dato più intimo di questa specie. Grigio scuro come dorso, si nota da lontano, innanzitutto sembra di vedere un isolotto che galleggia o un tronco d'albero, no? Quando mantiene una certa dimensione, e poi questa grande pinna triangolare seguita poi da una più arretrata verso la coda, che è leggermente più piccola, anzi non leggermente, abbastanza più piccola. Molti miei alunni mi dicevano, molti miei collaboratori, chiamiamoli così, dell'epoca mi dicevano, quando io mi occupavo di cetacei e contemporaneamente saltava fuori uno studio del genere, facevo parte anche di questo studio, questo gruppo, dicevano abbiamo trovato, ma è possibile un delfino con 2 pinne? Un delfino con 2 pinne in superficie che nuota? E detto sì, quello è uno squalo elefante, e all'epoca se ne vedevano tanti, ok? Bocca grande, come abbiamo detto poc'anzi, grandi fessure branchiali e soprattutto delle appendici cornee chiamate appunto spine branchiali, lunghe, filiformi, anche 10 centimetri, che non sono identiche o simili ai fanoni dei cetacei, soprattutto i misticeti, soprattutto solo misticeti e balene e balenottere, ma sono equivalenti perché svolgono la stessa funzione, filtrano, sono anche 10 centimetri di lunghezza, procede a 2 nodi l'ora, perciò è molto lento, è molto tranquillo, non si scompone per niente. 9.000 litri d'acqua, non so quanto avevi comunicato, più o meno siamo nelle stesse linee, metri cubi, sì, 9.000 litri d'acqua all'ora, ma questi sono dei dati, ripeto, che stiamo studiando, dobbiamo proprio studiare ancora per capire bene tutto. La bocca si chiude di tanto in tanto, perciò lo squalo inghiotte, contiene addirittura mezza tonnellata di cibo, contenuto stomacale, quando è bello carico. Dicevo, le nostre conoscenze ecologiche sono ancora scarse, in inverno, questa è la parte che salterei perché è già stata detta da Maria Francesca, non si trova in acque costiere, e addirittura pare che alcuni
la maggior parte di questi animali siano filopatrici, che significa che mostrano una tendenza a tornare ogni anno alle stesse aree di alimentazione costiere, e questo corrisponde a quello che ha detto appunto Maria Francesca. Alla fine si può andare a colpo sicuro se c'è presenza, perché il problema adesso è che noi abbiamo paura perché questi animali si stiano estinguendo, okay? In inverno si allontana anche per tante ragioni, perché soprattutto la riduzione del plancton, concordo pienamente, perché anche l'insolazione stessa c'è fotosintesi e perciò c'è poco sviluppo. Sono state osservate 5-10 aggregazioni di 5-10 esemplari. Io personalmente al largo dell'isola di Nibani ne ho potuto osservare 4 tutti assieme, vicini, migrando, e dalle isole Nibani stavano andando verso, perciò l'area di Portocervo, stavano andando verso Tavolara come rotta, e poi lì chi operava in zona li riconosceva, li vedeva, ma io parlo del 2004, perciò Gianmario forse ancora aveva i calzoncini corti, se non sbaglio. No, calzoncini corti no, però era così. E fortunatamente ci siete ora, perché ai tempi eravamo pochi. Eravamo proprio pochi. Perciò dunque potrebbe suggerire questo, appunto, che in inverno la riduzione di plancton potrebbe suggerire proprio queste migrazioni stagionali che appunto diceva Maria Francesca, giustamente. Vedete la pinna dorsale bella marsiccia, alta, eccetera. Risulta una specie cosmopolita, si rinviene in acque sia temperate che fredde, è presente in Mediterraneo, e qui facciamo la scoperta dell'acqua calda, va bene, anche se è raro nella fascia sudorientale, la parte della Grecia, Turchia, la zona del Libano, qui raramente è stato segnalato. C'è qualche segnalazione, c'è una cartina che vi farò vedere. Ovoviviparo, partorisce i figli vivi, ma schiude le uova, non le deposita, non le depone, ma li schiude all'interno dell'utero stesso, del ventre stesso. Il maschio possiede 2 organi copulatori che sono, li vedete alla base sotto quella pinna, la pinna dorsale piccola, là sotto sono delle pinne pelviche che sono state trasformate appunto in organi copulatori, dei propri veri pseudopeni, chiamiamoli così, e in effetti non ha flusso spermatico diretto, ma produce delle spermatofore, sacchetti pieni di sperma all'interno, sapete, trasparenti, e li introduce nel corpo della femmina. Utilizza un solo dei due pterigopodi, si gira a 90 gradi e avviene appunto la copula, inserito nella cloaca appunto della femmina. È un pochino come avviene nei polpi, stesso discorso, il polpo posiziona una spermatofora nel corpo della femmina. La fecondazione avviene quando la femmina decide di come si dice, di depositare, di aprire le uova, come si dice, mi viene male, non riesco a trovare la parola, ma avete capito? Non di accogliere, il momento che decide di aprire, si aprono le spermatofore, allora quando la femmina appunto rilascia, c'era anche scritto, fra l'altro, non è che non sto leggendo, sono senza occhiali, non vedo un tubo, fra l'altro, vado per esperienza e per memoria. La femmina, no, perché me lo sono scritto ma non lo sto guardando. La femmina rilascia circa 12 milioni di piccole uova, 6 milioni per ovario, e le spermatofore poi fanno il resto, si aprono e c'è la fecondazione. I primi embrioni si nutrono delle uova restanti, le uova stesse loro, il vitello stesso delle loro uova, visto che sono ovovivipari, e poi, se non gli basta, creano questo fenomeno chiamato come cannibalismo intrauterino e mangiano le altre uova restanti. Sono abbastanza, sono tante, sviluppate, perciò riescono a campare. Si sviluppano nel corpo materno, hanno una gestazione di 3 anni e mezzo. Da qui il problema della... come si dice, che viene a mancare questa specie, perché ha dei tempi lunghissimi di riproduzione. La natura è stata, nella sua evoluzione aveva anche azzeccato tutto, se vogliamo. Il problema è che si è dimenticata di noi, esseri umani, cioè a 2 zampe, che vogliamo sostituirci, e questo animale, dice bene, nel sud era cacciato. Veniva cacciato in Inghilterra, c'erano delle marinerie che andavano appositamente perché ha un fegato talmente ricco di squalene che veniva proprio utilizzato
operazioni specifiche, perché poi veniva venduto, lì gli inglesi sono magici nei commerci, ai cinesi e così via. Perciò ci sono stati io parlo storicamente, adesso non più perché la specie è protetta, adesso vedremo anche il perché. Non si conoscono le dimensioni alla nascita. Il più piccolo comunque mai segnalato è 1,65 m, perciò noi non sappiamo al momento della nascita quanto misura uno squalo, ma se non è 1,65 m, insomma, io penso che una femmina adulta, perché quando si è adulti superano, viene dato in letteratura oltre i 4,5 m. Oltre 4,5 m, è lì il momento in cui perde la famosa proboscide che si è indicato, bellissima foto fra l'altro, che si evidenzia bene, è da lì che prende il nome di squalo elefante, non a caso. Dicevo, e perciò si distinguono proprio per questo i giovani. Perciò, allora, vediamo un po' di conservazione. Nell'Atlantico nord-orientale la specie è elencata come in via di estinzione nella lista rossa IUCN. Chiaro, che è l'Unione Mondiale per la Conservazione della Natura delle Specie Minacciate. Ho messo anche il nome della pubblicazione del 2000 e comunque globalmente, in maniera generale, lo squalo elefante è valutato come vulnerabile. Okay? È una specie compresa nelle specie in pericolo della Convenzione di Barcellona, nella Convenzione di Berna e nella Convenzione di Washington, che è la CITES, che appunto tratta dei animali selvatici, la vendita degli animali selvatici, perciò è un animale che viene considerato adesso in maniera. Il motivo del nostro incontro è proprio la conservazione, come appunto mi anticipava Francesca. E il motivo è lo studio che noi stiamo proponendo, che fa parte di una proposta scientifica più vasta, ho visto, e la raccolta di dati sulla presenza, distribuzione, variazioni stagionali, biometri, più ne abbiamo meglio è. Stiamo raccogliendo dati, stiamo riniziando da capo. La sua distribuzione mediterranea potrebbe essere spiegata da fattori, ripeto, stagionali, oceanografici, climatici, come la temperatura dell'acqua, la presenza di clorofilla, velocità del vento. Sono tante le situazioni perché a volte lo troviamo in quella reale piuttosto che in un altro. E infatti mi sono permesso di mettere su una vecchia carta, una vecchia tabella dove vedevamo la presenza stagionale di Cetorhinus maximus. Vedete che in inverno l'area in cui c'è più presenza si vede, si dovrebbe vedere bene, l'area in cui si vede più presenza, perché io vedo così, è l'area Alto Adriatico, e se notate bene siamo sulla foce del Po, perciò eutrofizzazione, il fiume che scarica, nutrienti, innesco di catene alimentari, plancton che arriva, chiaro, perciò ce lo troviamo lì perché in giro ce n'è ben poco. E anche nel Golfo del Leone, se notate, perché nel Golfo del Leone è lo stesso discorso, ci sono grandi fiumi che appunto sfociano, e anche nelle Baleari, devo riconoscere. Considerate che mezzo ci siamo noi, infatti d'inverno, se non ricordo male, Andrea è stato rinvenuto a Santa Teresa di Gallura, è stato catturato uno squalo, perché più che ricerche all'epoca generalmente la scienza si rifaceva sulle catture. Cioè, è stato catturato lì, ok, lì c'è presenza, è stato catturato dall'altra parte, c'è presenza anche lì. Non c'era uno studio sistematico, anche perché io ve lo garantisco, lo vedo da quando studiavo i cetacei, sono degli studi che ci si rompe le ossa, costano tanti soldi perché bisogna girare in gommone, è vero, girare finché non si fanno questi avvistamenti. Più o meno conosciamo certe rotte, si aspetta, si verifica, però è snervante e anche dura. In primavera c'è un'esplosione, infatti diciamo che questo corrispondono dei siti di aggregazione nel santuario dei cetacei Mar Ligure, no? e le Baleari, e in mezzo ci siamo sempre noi, perciò guardate la concentrazione grosso. E lì, dicevi bene, le famose correnti di upwelling che dal fondo dei grandi canyon risalgono e lì innescano, ci sono nutrienti e si sviluppano tutti dei sistemi di alimentazione di cui lui subito si lancia, perché potete immaginare gli animali opportunisti vanno a mangiare dove trovano. Perciò grandi quantitativi, e anche qui in Sardegna lo trovavamo spesso nei nostri studi, e arrivava in primavera, era ricco. D'estate un po' meno, ma anche qui d'estate qualcosa si vedeva, era spaventato dalla nautica però. Io notavo, sì, infatti nelle aree dove Mortorio, quella zona lì, avevamo dei grossi problemi, e qualche volta noi lo trovavamo invece nell'area di Tavolara. Parliamo del 2004, ancora all'area marina. È vero? Agosto, al largo di Budoni. Bravo, sì, no, vabbè, agosto, al largo di Budoni, ma anche a Porto Torres, Tintino.
Ce ne sono stati tanti, vedete, qui è tutto segnato. Sì, anche Alghero, brava, anche Alghero. E poi anche nella zona dell'Oristanese si sono ritrovati. Baleari non si discute, lì ci sono sempre e così via. No, scusate, no, le Baleari era in primavera. In Sicilia, voglio dire. Notate che nel Mediterraneo orientale è quasi zero. Giusto un puntino nell'area turca, mi pare, abbiamo visto, eccolo, guardate, sopra Creta, lì, perciò, sopra Cipro, anzi, che Creta. Sono perso. Si è perso. Ecco, chissà pure se era uno squalo. Ma è stato un isolotto, un tronco d'albero. A parte che la mia battuta, che se è segnato vuol dire che c'è stata la cosa, che mi piace sempre cercare di evitare di annoiarvi. E in autunno ci sono appunto degli avvistamenti anche in Spagna, continuano simili sempre in minusura ridotta, però Santa Teresa di Gallura, tac, c'è sempre un puntino, è un'area particolare, anche perché ce l'ho nel cuore, perché io poi da questi dati nostri, che adesso vi mostrerò, ho messo la foto di un vostro collega dell'area marina protetta, perché in quel periodo mi aveva aiutato mandandomi una foto di squalo volpe, perché io facevo parte, diciamo che in Sardegna gli elasmobranchi, gli squali, sono stati sempre segnalati dai tempi, le catture sono sempre state, le marinerie pescavano. Però osservazioni scientifiche relative alla biodiversità sono state effettuate, perlomeno a quello che mi risulta, nel 2004, anche perché io c'ero all'epoca, ad opera di un gruppo di ricercatori, appunto, fra i quali avevamo organizzato un database dei grandi elasmobranchi stati. Nasce lo SLED, realizzato dall'Istituto di Scienze Naturali e Biologia Marina, che era un istituto di ricerca che avevo fondato io assieme a dei miei colleghi d'università, e ora è diventato, se vogliamo, non c'è più, ma è diventato Insula Felix, perché grazie, qui abbiamo il nostro vicepresidente Luciano, che ringrazio di essere venuto, e Insula Felix che sta facendo, si continua sulla falsariga, anche se stiamo operando più all'interno del Golfo di Olbia come ricerche che fuori, perché abbiamo un mezzo che non si presta bene, dato che è un mezzo lagunare, e ne sappiamo qualcosa quando si alza il vento, non ultimo da poco. Però abbiamo già Mario Pizziante adesso, ma ci sono anch'io che ho il mio anch'io ho un gommone per potersi muovere, però il suo è più grande, poi è riparato, la cosa bella adesso che ok. E dicevo, e anche il DNA Acqua di Cagliari, che era un mio collega all'epoca, era un ricercatore che si occupava di biochimica e poi di punto in bianco, gli è piaciuta la biologia marina, ha lavorato un pochino con noi, col suo centro, e adesso è ritornato a fare il biochimico. È un po' che non lo vedo, mi dispiace, lo sto cercando ancora. E perciò abbiamo raccolto dati storici prima e recenti, vecchie bibliografie, vecchie ricerche e soprattutto osservazioni dirette in mare, che era la cosa che a me premeva e mi interessava. Perciò dal 2004 al 2006 ho quasi finito. Al 2006 sono stati identificati 107 esemplari all'epoca, di squali in generale, suddivisi in 25 specie in rappresentanza di 15 famiglie, e da questo database sono state estrapolate numerose ricerche, dei quali 2 che ho prodotto io sullo squalo bianco in Sardegna. Sì, ecco perché Santa Teresa di Gallura mi ha aiutato tanto, perché andavo a colpo sicuro, c'erano le tonnare, si lavorava su quei fronti lì e così via, Capofigari eccetera. E adesso infatti vi faccio divertire su un discorso, su questa tabella. Qua ci sono, vabbè, a sinistra trovate tutte le famiglie, e poi ho messo sia i nomi scientifici che i nomi di tutti le 107 specie, 107 sì, individui rinvenuti. Perciò lo squalo manzo, che sarebbero i famosi 7 branchie, Leptanchias perlo, 7 branchie, roba enorme che si trova, anzi non tanto lui quanto il griseus, il capopiatto, bestie da 6 metri, si pescavano regolarmente a Golfo Aranci. Io andavo lì a colpo sicuro, contenuti stomacali, mi divertivo ad aprirli, perché poi trovavo teste di cernie, dentici, tutta roba di alto fondale, però non l'Epinephelus marginatum, le nostre cernie abituali dei centri subrica, ma il Polypron americanum, che andavano alla grande lì. Perciò mi chiamava puntualmente questa pescheria, loro uscivano,
a lenze di fondo 1000-1500 metri, 900 anche, e partivano da lì e nelle pareti, proprio quasi nella scarpata continentale, perciò piattaforma, quasi fuori piattaforma, ci sono delle grandi cavità e loro pescavano abitualmente e ne prendevano tanti. Da quelle quote poi, vabbè. Perciò gli spinaroli, sia il bruno che il normale, il sagri nero, i pesci porco, quelli brutti con la faccia tonda, eccetera, lo zigrino, lo squalo toro, fra l'altro, una rarità. Ma abbiamo, mi pare, due, adesso poi vediamo là perché non me la ricordo, non mi ricordo, però penso due. Uno è ancora a Cagliari musealizzato, pescato in Sardegna, squalo toro, e anche il ferox, che sarebbe il cagnaccio, sempre della famiglia odonto spide, sì. E poi abbiamo i due squali volpe, tutte e due le specie, il vulpinus e il superciliosus, e poi lo squalo elefante, il cetorinus, il bianco, il macò, anche il macò, il boccanera, i gattucci, vabbè, quelli normali, lo Scirino stellaris sarebbe il palombo. O mi sbaglio? Sì, no, Mustelus è lo stellaris è l'altro, è Gattuccio con il Gattopardo, bravo. La canesca. E poi una cosa molto interessante, oltre al martello che mi diceva Aldo, che è stato interessante anche rinvenire il martello, anche il Brachiurus, che è lo squalo ramato. E questa è una rarità, e infatti lì è stata fuori una pubblicazione internazionale molto apprezzata in una rivista che è la Cibium, francese, eccetera. Questo è stato un nostro fiore all'occhiello. Ecco qua, abbiamo finito con gli ultimi dati. Il capopiatto 17, il toro 2, il 13 vulpinus, sarebbe lo squalo volpe, un supercilio, il cetorinus massimo 24. Guardate il diagramma come si pronuncia in maniera particolare il Cetorinus maximus. Guardate l'exanthus griseus, che sarebbe lo squalo capopiatto, quello che dicevo di Golfo Aranci, ma osservate anche il Carcharodon carcarias, che eccolo qua, che è, insomma, dice la sua, se vogliamo, ok. A questo punto io dovrei aver finito. Ah no, vabbè, poi c'erano le marinerie che ho invitato di Olbia, spero che qualcuno glielo comunica, a parte la Lega, che è sempre corretta e seria con il nostro grande presidente. E all'epoca di quello studio sono stati volontari coinvolti, sono stati tanti volontari che avevamo coinvolti, perciò adesso noi lo chiediamo a voi. E so che la Lega ha già diramato il WhatsApp a tutti, qualora dovessero avvistare, di comunicare tutti i dati che ha passato poc'anzi. Bene, io vi ringrazio, vi saluto profondamente. Maria Face, ci pensi tu a toglierlo? Sì. No, lo lasciamo andare via così, chiaramente, perché poi faremo la discussione e avremo modo di chiacchierare. Abbiamo visto comunque una raccolta di dati, è una raccolta di dati che parte dal 2004, dei dati che ci danno dei numeri, chiaramente, sulla presenza di determinati animali e quant'altro. Adesso vediamo come questo si è evoluto però nel tempo, nel senso che prima si mirava molto nelle specie del Mediterraneo, in tutti questi qui, a fare una sorta di censimento, capire quanti animali ci sono, come se fosse una collezione museale, no? Come se il Mediterraneo fosse chiuso e quindi andavamo là a dire tipo ho visto più balene rispetto ai delfini o viceversa, poi ho avvistato quello, e quindi avevamo una nozione molto zoologica del monitoraggio a mare. Oggi i monitoraggi a mare mantengono sempre quell'impostazione, però come vedremo da Gianmario cambiano, si sono armati di tecnologie che abbiamo anche noi nei nostri cellulari, ed è per quello che oggi vi abbiamo invitato a partecipare. Ma do la parola a Gianmario, che sicuramente saprà spiegarlo meglio di me. Grazie Gianmario. Allora, cercherò di aggiungere qualche contributo brevemente. Qualche argomento è già stato toccato e approfondito sia da Maria Francesca che da Benedetto. È difficile tenere alta l'attenzione dopo gli aneddoti di Benedetto, però ci proverò. Sì, andrò veloce negli argomenti che abbiamo già visto. Ecco, questo è, giusto per capirci, è il quinto di una serie di incontri territoriali che abbiamo fatto in altri comuni della Sardegna orientale, dove abbiamo coinvolto tutti i portatori di interesse che possono essere coinvolti in questa iniziativa, interessati in questa iniziativa, quindi comunità locali, amministratori, è venuto qualche sindaco, qualche amministratore locale, qualche assessore,
E poi chiaramente anche il comparto della pesca a cui noi puntiamo molto, perché loro sono sempre i testimoni, i primi testimoni diretti di tutto ciò che avviene sopra e sotto la superficie del mare. Diportisti, diving center ovviamente sono sempre in prima fila, sono interessati, anche oggi vedo una buona rappresentanza e li ringraziamo. E poi chiaramente i corpi di vigilanza, Capitaneria di Porto e le blonde del Corpo Forestale. Lo scopo dell'azione D5 del progetto eLife, per la quale io sono coinvolto, io sono responsabile dell'attività a mare, diciamo, sempre in coordinamento con Maria Francesca e con tutta la struttura dell'area protetta di Tavolara. Lo scopo appunto di questo monitoraggio è di ampliare le informazioni, di implementarle e di aggiornare anche lo stato di conservazione di questa specie, perlomeno in questo settore del Mediterraneo, e anche per identificare i periodi più frequenti in cui questi avvistamenti avvengono e chiaramente individuare delle misure ad hoc di protezione e di conservazione, quindi a fini gestionali. Come diceva Benedetto, lo status di conservazione USCN per questa specie è in pericolo, anche in Mediterraneo. Le principali minacce per questa specie in Mediterraneo sono, poi le minacce variano a seconda di che popolazione di squalo elefante parliamo, perché ovviamente cambiano in Mediterraneo rispetto all'Atlantico, rispetto in Pacifico, dove ci sono altre popolazioni. In Mediterraneo i principali problemi sono le catture accidentali tramite reti da posta, strascico, reti derivanti, quindi principalmente il fenomeno del bycatch e poi chiaramente anche la collisione con le imbarcazioni, essendo animali che per buona parte della loro vita, insomma, stazionano, non è vero, una parte della loro vita la passano vicino alla superficie per filtrare, sono grossi, quindi è normale che ci sia in alcune zone del Mediterraneo particolarmente frequentate dai diportisti, ci siano delle collisioni importanti e che quindi questo sia sicuramente uno dei problemi principali per questa specie. Brevemente della distribuzione a livello planetario ne ha già parlato Maria Francesca, della nomenclatura non vi sto a ribadire perché si chiama squalo elefante. L'unica cosa che posso dire è l'unica rappresentante della famiglia dei ceturiniidi, e poi c'è un sacco di nomi dialettali simpatici. Sappiamo che in Italia ogni marineria ha un suo, abbiamo anche un rappresentante qua che è Luciano, che è un amico, no, Luciano, che ha fatto uno studio anche sui pesci, su come vengono cucinati, sui nomi dialettali, quindi anche per lo squalo elefante abbiamo questa particolarità. In Inghilterra lo chiamano basking shark, perché basking significa letteralmente squalo che si crogiola al sole, per questa sua abitudine durante le giornate soleggiate, ma non solo, di stazionare appena sotto la superficie. Questo è quello che facciamo durante le nostre uscite. Abbiamo un equipaggiamento di base, che binocoli, possibilmente di tipo marino, non particolarmente luminosi perché siamo in un ambiente ben illuminato, una buona fotocamera per cogliere i dettagli delle pinne dorsali di questi pesci, perché un criterio di identificazione è sicuramente la pinna dorsale, che ogni individuo presenta delle tacche, dei graffi, dei segni caratteristici, e questo permette l'identificazione puntuale degli individui. Un'action camera, una GoPro per intenderci, o qualcosa di simile, perché ora non volessi qua con un braccio possiamo fare delle riprese video avvicinando l'animale. Chiaramente dobbiamo avvicinarci, anche qua ci sono delle regole comportamentali, regole insomma di buona condotta, appunto. Quindi ci si avvicinerà a velocità bassissima. Loro, come abbiamo detto, durante l'alimentazione, mentre filtrano, vanno a una velocità massima di 1-2 nodi, sì, non di più, per cui spesso sono tolleranti con le imbarcazioni e anche con i bagnanti.
Però chiaramente ci consentono un avvicinamento non più di 10-15 metri ovviamente, e cerchiamo di fare delle fotografie in entrambi i lati alla pinna dorsale per cogliere questi elementi caratteristici di ogni specie e possibilmente fare anche un video subacqueo. Chiaramente se i monitoraggi avvengono d'inverno, gennaio-febbraio, non siamo molto propensi a entrare in acqua. Qualora avvenissero invece più avanti, quando c'è l'acqua più calda, allora abbiamo a bordo anche l'attrezzatura subacquea e sempre col dovuto rispetto verso l'animale possiamo anche fare immergerci e nuotare con loro per fare dei video e cercare di riconoscere ancora meglio l'animale. Possiamo identificarlo se è maschio o se è femmina attraverso gli pterigopodi, ne ha già parlato abbondantemente Benedetto di questo argomento così scabroso. Usiamo chiaramente delle schede di avvistamento, delle schede di raccolta dei dati molto semplici, possono essere usati da chiunque, non solo da personale scientifico. Questa scheda può essere utilizzata sia durante gli avvistamenti sia durante le rilevazioni davanti a degli animali spiaggiati o degli animali catturati accidentalmente. Informazioni di base, a parte la data, la località, il punto GPS, la profondità, la distanza dalla costa e la lunghezza totale dell'animale, facendo un confronto con l'imbarcazione, ovviamente se stiamo parlando di animali vivi, il peso, anche quello è una stima possibilmente, in caso di spiaggiamenti chiaramente o di animali catturati a bordo di imbarcazioni il peso potrebbe essere stimato in maniera più precisa. Appunto l'identificazione del sesso, le condizioni meteo marine durante l'avvistamento e poi insomma qualsiasi altro tipo di informazione utile per questo scopo. Questa è la situazione che ci vorremmo trovare ogni volta che usciamo per fare gli avvistamenti di squalo elefante. È la tipica silhouette, ne ha già parlato un po' Benedetto, pinna dorsale, è una quasi... Sì, questa è una foto tra l'altro presa da vicino Tavolara, l'ho ribaltata per esigenze grafiche, Tavolare è sullo sfondo, però in realtà è ribaltata, ho fatto questo artifizio. Questi tre elementi appunto caratteristici, non proprio equidistanti, ma che ci danno sicuramente una stima della dimensione dell'animale, la pinna caudale, generalmente leggermente piegata in un lato o nell'altro a seconda di come si muove l'animale, la pinna dorsale che può emergere anche per 50, 60, 70 centimetri fuori dall'acqua e poi spesso appare anche il muso pronunciato vuol dire che l'animale è a bocca aperta e sta filtrando. Le caratteristiche anatomiche le abbiamo già viste con Benedetto. E queste sono alcune delle tracce relative alle rotte che abbiamo compiuto durante le uscite dedicate al monitoraggio per lo squalo elefante tra gennaio e maggio 2022. Sono alcune delle tracce. Chiaramente ci sono anche delle tracce dentro nelle aree portuali perché lo strumento è stato acceso alla partenza, quindi non è che speriamo di trovare cetturini in mezzo ai filari di cozze. Però chiaramente hanno toccato dei punti dove in passato storicamente ci sono stati degli avvistamenti, spesso anche una serie di avvistamenti. Ovviamente dobbiamo stare almeno 2 operatori a bordo, se siamo 3 o 4 è anche meglio. Bassa velocità, quello dipende un po' anche dalle condizioni di visibilità ovviamente, e soprattutto la condizione fondamentale che il meteo sia ottimale, perché quello incide in maniera drastica sulla possibilità di avvistamento. Considerate che questi 3 elementi, le pinne emergono ma per poche decine di centimetri se siamo fortunati, basta una increspatura o poche 20-30 centimetri di onda che già si riducono parecchio le possibilità di avvistamento. E questa vabbè una foto del nostro amico autorevole Egidio Tranito fatta a Tavolara nel 2011. Tra l'altro durante una di durante queste rotte non abbiamo visto squali elefante la scorsa stagione invernale primaverile. Abbiamo visto un sacco di altra roba, per fortuna, tante berte minori, maggiori, tanti tursiopi, la balenottera comune, quindi è stato comunque non sono state noiose sicuramente queste uscite.
L'area d'indagine, brevemente, perché è così interessante il la parte orientale della Sardegna, la costa orientale e il nord orientale della Sardegna? Perché la piattaforma continentale è solcata da questi canyon, da questi complessi di canyon, molto conosciuti, non è che abbiamo scoperto niente, conosciuti soprattutto dai pescatori. Canyon di Calagonone, Canyon di Posada, che è il più vicino a noi, e poi il vasto complesso del Canyon di Caprera, che è anche sfruttato turisticamente da dei colleghi, perché lì si fa un'attività di whale watching e si vedono anche gli squali elefanti. Le testate dei canyon, cioè la parte più vicina alla costa, in alcuni casi sono a poche miglia di distanza dalla costa, e chiaramente in questi punti sono dei punti di elevata biodiversità ad elevata produttività, proprio perché grazie a queste caratteristiche del fondale le correnti di upwelling, queste correnti di risalita ricche di nutrienti, acqua fredda e ricca di nutrienti, che una volta che arriva, queste masse d'acqua una volta che arrivano nella zona fotica, nella zona luminosa, nella zona illuminata, danno luogo, innescano una grande produzione primaria, cioè di fitoplancton, seguita da zooplancton che si nutre del fitoplancton e tutta la rete trofica, quindi pesci planctivori, predatori dei pesci planctivori e così via. E poi ci sono i grossi filtratori, tra cui il nostro amico cettorino, compresi una vasta gamma di cetacei. Questa è l'importanza della nostra, questo è il motivo per cui è così importante quest'area di indagine. Qua ho raccolto un po' di avvistamenti negli ultimi 10-12 anni, dal 2010, sono avvistamenti corredati anche da immagini o fotografie. Non ci sono tutti, perché alcune osservazioni, alcuni avvistamenti sono immediatamente consecutivi a quelli che vedete qua, quindi magari che ne so, il 23 febbraio 2017 è stato visto a Tavolara e magari il giorno dopo è stato visto Capo Figari, e quindi magari non ha avuto la stessa rilevanza mediatica, è chiaro. Magari si riferisce però agli stessi esemplari. Non sono tantissimi, ma non sono neanche pochi, volendo, insomma. L'ultimo avvistamento, appunto, dalle nostre parti è stato fatto a Budoni nel 2019, il 28 febbraio. Okay? Qua li ho raccolti graficamente, questi avvistamenti, come vedete, sono tutti fatti a poca distanza, a pochissima distanza dalla costa in alcuni casi. Nel 2022, come ho detto prima, non ci sono state segnalazioni di presenza di cettorino lungo le coste sarde. Ci sono stati solo 2 avvistamenti per quanto riguarda i mari italiani in Puglia, nel Salento, a opera di pescatori sportivi. Questo non significa assolutamente che i cettorini non siano passati dalle nostre parti, affatto, perché se durante il loro passaggio, il loro transito, che può durare, non si sa, una settimana, 2 settimane, un mese, non si sa quanto possano stazionare in una certa area, dipende dalle risorse. Dipende da quello, se c'è da mangiare si fermeranno un po' di più. Quindi se durante il loro transito ovviamente le condizioni meteo-marine non sono ottimali, non sono buone, ci sarà anche poco traffico nautico, poca attività di pesca, e quindi le possibilità di avvistarli saranno ridotte. Se invece coincidono il loro transito con una situazione stabile di alta pressione, è chiaro che e di mare calmo soprattutto, è chiaro che pescatori sportivi usciranno volentieri, soprattutto il fine settimana, pescatori professionali intensificheranno l'attività di pesca, i diportisti usciranno, quindi ci saranno molte più possibilità di avvistarli. Quindi il fatto che non siano stati avvisati quest'inverno non ha assolutamente ha poco valore statistico, diciamo, se non si vanno a cercare. Tuttavia c'è stato, l'ho scoperto da poco, ne parlavamo con Maria Francesca, un avvistamento nel sud della Corsica il 4 marzo. Nel sud della Corsica, non è dato sapere in che punto, ed è l'avvistamento più vicino a noi, insomma, più vicino alle nostre coste che ci sia stato, almeno documentato. Tra l'altro mi ha fatto sorridere perché noi il 3 marzo, guardavo l'agenda, il 3 marzo siamo usciti a cercare lo squalo elefante intorno a Tavolara, Molara, Capo Codacavallo. Era una giornata meravigliosa, abbiamo visto un sacco di roba tranne il cettorino, e lui era lì a
poche decine di miglia, insomma, dai, è un momento in cui ci siamo andati vicino all'osservazione. Questo, insomma, per dire come ci vuole molta fortuna per vederli, quindi non sarà facile. Brevemente, altrove invece ci sono delle zone in Atlantico orientale dove il cetorino è molto diffuso, è molto frequente. Ho pubblicato solo due piccoli esempi. Ad esempio in Bretagna, nella regione quindi francese a nord-ovest, che si affaccia sull'Atlantico, il transito di squali elefanti gli squali elefanti vengono avvistati regolarmente. E in pochi anni c'è uno studio condotto da un ente di ricerca, dal 98 al 2017 ci sono stati 1300 e passa avvistamenti relativi a oltre 1500 animali, perché alcuni avvistamenti chiaramente erano multipli, di animali multipli. Invece lungo le coste irlandesi e inglesi, Cornovaglia, scozzesi, lì le squalo elefante è di casa, c'è una densità altissima, stagionale, stiamo parlando sempre di una densità nel periodo estivo e primaverile. Lì addirittura ce ne sono talmente tanti ed sono così frequenti e costante la loro presenza che si fanno delle attività di osservazione con i turisti, quindi si esce con le imbarcazioni adatte. Il mare non è il nostro, magari è un po' sarà sicuramente più freddo, un po' più torbido, però ci sono proprio delle attività turistiche legate alla presenza di questi animali. Quindi c'è stata anche una conversione. Prima in quei mari si pescava tantissimo questo animale per il cetorino, per il fegato, anche per le carni in periodi di carestia, per le pinne quando la richiesta del mercato orientale era alta. Ora c'è stata per fortuna una conversione, quindi è protetto ovviamente a vario livello il cetorino, in queste zone non si pesca più e in più anzi ci sono delle attività economiche che sono sorte grazie alla presenza di questo bellissimo animale. Non sono affatto lenti e pigri come si pensa, perché lì in quelle zone nel nord Europa, nei mari del nord europei, gli squali elefante saltano, sono stati filmati, fotografati tantissime volte. È un comportamento che probabilmente è dovuto lo fanno per liberarsi dai parassiti oppure per una sorta di comunicazione intraspecifica, insomma, non è ben chiaro, insomma, non possiamo pretendere di sapere tutto. Questi praticamente penso siano animali anche giovani, tra l'altro, che vedete hanno il muso molto pronunciato ancora, sì. Questa era una curiosità. Quindi non sono affatto lenti e pigre. Per portare fuori dall'acqua centinaia di chili, forse anche qualche tonnellata, vuol dire che hanno dei muscoli veramente possenti. Quindi quando li vediamo, prima di farci il bagno, di avvicinarci, pensiamoci bene, perché insomma non che siano... Ok, io penso di aver finito e vi lascio con questa piccola vignetta simpatica che mi ha colpito. Grazie a voi. Allora, è chiaro che serve la fortuna del principiante in questo caso, no? È quella che si chiede sempre chi esce a mare, ed è proprio così che avviene, perché è chiaro che se noi siamo in un contesto oceanico, i canyon sottomarini non sono quello di Caprera o di Tavorara, sono delle strutture marine che realmente comunque i fenomeni di upwelling sono registrati dalla notte dei tempi, lo sapevano i balenieri e quant'altro, sono dei fenomeni di grande portata. I nostri canyon sono molto piccolini, quindi la produzione primaria, cioè di queste diciamo produzioni di fitoplancton che poi a seguire lo zooplancton non sono così costanti, variano nella stessa stagione, ma soprattutto vicino alla costa quello che arriva è veramente stagionale. Ci sono delle annate dove vediamo i gamberetti rossi, i krill che si nutrono le balenottere, come quest'anno nel golfo di Orosei, e vediamo le balenottere, altri anni che spariscono perché chiaramente non arriva a terra, perché le correnti marine in una vasca da bagno girano, non sappiamo realmente come funziona, non abbiamo questo modello predittivo. Però arriviamo a noi, la fortuna del principiante, perché? Perché fondamentalmente un tempo si facevano gli studi su analisi statistiche del numero degli animali, tutti quanti volevano sapere tipo ma quante balenottere ci sono, ma in realtà oggi si lavora più quanto vengono frequentate determinate aree dalle balenottere, e quindi uno squalo elefante quanto realmente sosta nei nostri mari, e come facciamo a saperlo? Lo facciamo attraverso dei modelli predittivi. Oggi un punto GPS
ci dà delle informazioni che singolarmente non valgono tantissimo, messe insieme ci può dare delle mappe preditive, cioè che cosa? Più avvistamenti nello stesso punto messi insieme in un determinato periodo si possono sovrapporre a delle carte tematiche, cioè vediamo se quella è in relazione perché c'è molta clorofilla in quel punto oppure semplicemente perché è un'area di spostamento, e quindi riusciamo con il tempo, mettendo tutti questi punti, a dare maggiore predittività e quindi studiarli poi nel loro contesto anche con una maggiore certezza negli avvistamenti. È chiaro che è molto difficile fare questo, anche perché lo squalo elefante di fatto arriva in superficie quando è alla fine della sua corsa del cibo, perché poi chiaramente non ha bisogno di salire in superficie, ci arriva perché fa i suoi moti di risalita circolari per catturare sempre più plancton e arrivare poi a un certo punto, quando non c'è più niente, si rimerge e poi là sparisce, quindi non abbiamo questa grandissima visione. Però è capitato che nel 2003-2004 è diventato anche di dominio pubblico, perché a Casselsardo a un certo punto ha deciso di rimanere là un gruppo di squalo elefante per più di un mese, tutti andavano da terra per vederli, si è presentato al grande pubblico così da Casselsardo, e poi pian pianino con il passaparola si sono avute un sacco di segnalazioni, cioè tutti quei dati che arrivano da pescatori, diportisti, pescatori professionisti, e in quegli anni avevamo comunque un'idea. Poi è chiaro che le stagioni cambiano, la gente va a mare, molti non comunicano, quindi si cerca proprio attraverso un'app di dare quel punto, che sembra una banalità, ma se tutti quanti partecipassimo a questo avremmo realmente comunque dato un forte contributo, perché immaginate che lo squalo elefante è soggetto a catture accidentali e la rete più stupida è quella proprio l'impostata, viene conosciuta per l'impostata a tonni piuttosto che a ricciole, ma anche la semplice impostata a occhiate, un pesce banalissimo che si fa una pesca che è talmente antica, una linea di sugheri che viene buttata a mare, perché quando lui va avanti, cioè non ha questa percezione degli ostacoli, è un animale che sì, avrà sviluppato delle capacità di saltare fuori dall'acqua, però è un animale veramente antico, è nato molto prima di quando ci siamo presentati noi con tutti questi strumenti da pesca e con tutte queste imbarcazioni. Quindi avere quella segnalazione puntiforme in quel momento che c'è uno squalo elefante a sud di una località, mette in allerta una rete che ha già preso comunque la forma, diciamo, istituzionale, perché hanno aderito la Capitaneria di Porto con tutti quanti i distretti, ogni distretto della Capitaneria di Porto nel Nord Sardegna ha un proprio referente che comunque si adopera ed è pronto a intervenire nel caso di. Oggi ci stiamo rivolgendo fondamentalmente, abbiamo lavorato con la pesca professionale, abbiamo lavorato con alcuni diving, ci stiamo rivolgendo a tutte le categorie che vanno a mare, perché fondamentalmente un click non costa niente, ne mettiamo tanti sulle nostre pagine Facebook, di Instagram, quindi dare una comunicazione di questo tipo, niente, soprattutto scaricando l'app che si chiama Shark App, avete una possibilità, quella di mettere veramente che siete stati voi a fare l'avvistamento, perché comunque tanto che ce ne diciamo siamo tutti in cerca di visibilità in questo mondo. Secondo, avete la possibilità di vedere dove sono stati fatti gli avvistamenti da quelli che si sono registrati nell'app. E vi posso assicurare che io, che l'ho visto una sola volta questo animale e non sono andato a cercare questo animale, comunque è uno spettacolo veramente bellissimo. Quindi se io sono fuori dal Golfo di Olbia che mi sto facendo la mia totanata o la mia trainata e mi avvisano che c'è uno squalo elefante, ci posso arrivare con le giuste linee guida e il buon senso, si riesce a fare comunque un avvistamento che abbiamo visto che non è così scontato, è molto difficile, e allora là si dà realmente un contributo. È quello che ci chiedono un po' tutti, è un contributo che ci permette di creare dei presupposti, di dire anche io ho fatto la mia parte, è una semplice app, si scarica, oppure sì, possiamo vedere se mettiamo l'icona, si scarica, pesa pochissimo, la potete scaricare anche senza il wifi, è veramente leggerissima, si mette nome, cognome, la mail, e nel momento che si fa un avvistamento, senza fare tante telefonate, si pigia su un tasto, dà il punto GPS e poi il resto lo fa chi analizza questi dati e chi crea comunque poi queste analisi tipo bayesiano. Considerate che la gran parte di queste attività di whale watching, e qui insomma l'orso diving ce lo può spiegare, ma anche semplicemente gli avvistamenti di questi squali nell'Atlantico piuttosto che nel Mar Caraibico, dove ci sono gli squali balena che sono ancora molto più gettonati dal turismo di questo tipo qua, vengono fatti perché si ha la certezza di vedere gli animali, e questa certezza si ha perché
gli avvistamenti fatti nei 40 anni pregressi, tutte queste informazioni hanno fatto in modo che sappiamo che in quel determinato periodo dell'anno, in quella determinata zona, possiamo avere un avvistamento. Chiaramente chi vuole fare whale watching ben venga, chi vuole fare comunque avvistamenti di queste specie così un po' particolari ben vengano. È chiaro che chi deve fare conservazione deve avere quei dati, perché deve creare poi i presupposti affinché comunque tutti possiamo dare un contributo. Quindi detto questo, questa qui è l'app, la potete cercare, l'unica cosa che ci vuole la S e la A maiuscola di Shark App, è un'app leggerissima e niente. Generalmente proponiamo degli interventi dal pubblico, siccome abbiamo parlato tanto noi, ci proviamo, insomma. Ringrazio anche Cristina Fiori che ci sta seguendo, ci sta dando il suo contributo, veramente ormai la stiamo invitando in continuazione, perché stiamo cercando anche di coinvolgere un po' tutti quanti gli operatori a mare, non soltanto i diportisti e quant'altro. Vogliamo proprio creare una rete fatta in chiave moderna. Io sono un imbranato, ci sono riuscito, quindi insomma è un problema vostro, ve lo dico. Benedetto, tu ce l'hai fatta? Ecco. Benissimo. Io vorrei, se siete d'accordo, fare dei piccoli interventi, così ognuno può portare le proprie testimonianze se ne ha voglia. Innanzitutto vorrei dare la parola al presidente della Lega Navale, che ci ha dato veramente un forte contributo, perché sì, Benedetto è il nostro promoter, diciamo che non lo cediamo a Benedetto, ce lo teniamo adesso. Però è chiaro che perché oltre ad essere venuto qui ha fatto molta divulgazione nei propri soci, hanno diffuso comunque la locandina, hanno creato i presupposti di questa cosa. Quindi se si vuole avvicinare e dare un saluto alla sala, ne siamo veramente contenti. Prego. Dai, grazie, buonasera a tutti. Credo che sia una cosa molto importante fare squadra, fare squadra e cercare appunto di essere fortunati ad avvistare questi squali elefante. E noi abbiamo già proposto a tutti quanti i nostri soci appunto di stare attenti, di cercare di avvistare questi bei pesci. Magari tutti quanti assieme può darsi che riusciamo a fare un po' di avvistamenti, speriamo. Grazie. Grazie mille. Visto che ha parlato Benedetto, sono poi anche gli altri rappresentanti dell'Isola Felix che non vogliono parlare, perché comunque fanno parlare sempre a Benedetto, parla sempre lui. Però ringrazio veramente, perché sono venuto ad Olbia almeno 2 o 3 volte per organizzare questo evento, e chiaramente non è una cosa così scontata, perché in Sardegna veramente se gli eventi culturali in tutto il mondo sono scarsi, in Sardegna quelli ambientali proprio non gli interessano a pochissima gente, quindi creare il movimento anche in una giornata del genere e vedervi voi qua, vi ringraziamo veramente, veramente tanto. Però l'Isola Felix si è adoperata tantissimo per fare questo evento, hanno chiamato praticamente tutti quanti voi, quindi volevo al vicepresidente gli onori di casa, se no devo dare di nuovo a Benedetto e non finiamo più. Lo facciamo per quello, lo facciamo per tutelare la specie. Buonasera a tutti, grazie. Sì, mi vedete? Noi banalmente amiamo il mare. Operiamo fondamentalmente, non so chi ci conosce, qualcuno sì, all'interno del golfo interno di Olbia, in cui c'è una grande vita marina. Non abbiamo mai visto squali elefante, però ecco, vedere queste immagini e rendersi conto che il mare non è una superficie d'acqua e basta, dentro c'è una vita incredibile. Purtroppo io quando vedo un pesce penso subito a come si possa cucinare. Però per lo squalo elefante no, e stiamo cercando di far pressione anche con gli altri circoli, il circolo nautico, il circolo di portisti. Non è facile, perché è un tipo di operazione che, come dire, ci si irrigidisce un po', si pensa subito che sia una cosa complicata. Invece, ecco, questo credo che sia molto importante, scaricare l'app con questo codice, perché io devo essere sincero, l'ho cercata e non l'ho trovata. Non c'è, ecco.
Va bene, però insomma ci stanno lavorando. Io volevo fare una domanda, se posso approfittare di avere il microfono in mano a voi tre. È stato mai fatto uno studio di quanti segnalazioni fanno i pescatori professionali? Cioè, perché secondo me in Turchia e in Grecia se li mangiano, per questo non ci sono tante segnalazioni. No, scherzi a parte, immagino che qualche università lo studio l'avrà fatto, no? Quanto segnalano? Dolente, è un punto dolente. No, vabbè, però scherzi a parte, cioè, voglio dire, ci saranno stati degli studi che dicono un pescatore quanto segnala rispetto a quello che pesca, poi... penso ci sia un problema. Grazie. No, ne abbiamo fatte un attimino. Poi dico una cosa. Cioè, quello che ho fatto da noi nel 2004, noi abbiamo presentato al volo una cosa, perché il tempo è sempre tirante, ma io ho detto che lo SLED aveva oltre alle osservazioni in mare, abbiamo fatto una ricerca bibliografica e soprattutto nelle marinerie da pesca abbiamo fatto un giro in tutta la Sardegna, perché noi stavamo occupandoci qua. Per giunta alla Sardegna noi abbiamo fatto da Cagliari a Porto Torres, a Bosa, ad Alghero, tutto. Abbiamo avuto tutti i dati per 2 anni, dal 2004 al 2006, delle catture che sono avvenute in quelle aree. Golfaranci è una delle tante che ci aveva segnalato almeno 2. Io ho delle foto a Golfaranci anche. Ecco perché ci sono state. In tutto il Mediterraneo io non lo so perché non ho operato in maniera generale. Sono dati bibliografici che però non conosco le metode, perché di solito quando guardo qualche pubblicazione scientifica vado sulle discussioni finali e non mi guardo i materiali e metodi che presumo che da ricercatori universitari di alto livello siano stati accettati anche dal referaggio generale nella pubblicazione. A noi perlomeno quando pubblicavamo qualche cosa tipo la Sibium eccetera ci massacravano con i referaggi, perciò volevano tutta la puntualizzazione e tutto, ecco perché salto quelle parti. Io in Sardegna è stato fatto e abbiamo tutti i dati che io ho presentato. In Tunisia sicuramente qualcosa è stato anche fatto, ma se le mangiano pure lì. Sì, io ce l'ho l'app nell'iPhone, però non la trovo anche sono andata sul sito. Android. Ok. Allora provvederò a chiederlo perché magari esatto, sì, perché Bene, allora telefonate a questo punto. Usiamo il vecchio metodo. Chiamate a Benedetto. Esatto. Girate le spalle. QR code, Cristina. Qui c'è riuscito. Android ha fatto sulla pesca. Piccola appunto di pescatori. No. Bene, momento di confusione sull'app che Maria Francesca appena rientrerà puntualizzerà questo. Volevo dare un attimino la parola a Gian Mario che voleva insomma puntualizzare una cosa sui pescatori. Sì, no, dicevo che come ho ribadito anche prima, i pescatori professionali, anche quelli sportivi, hanno dato un contributo enorme affinché si ottenessero questi dati, se no sarebbero molto sottostimati. In passato con i progetti fatti da te, da Eleonora De Sabata e anche altri ricercatori. Quindi il loro contributo è praticamente essenziale. Il problema è che molte catture non vengono segnalate perché per i pescatori, e non li biasimo, spesso una grossa seccatura incappare non solo in una squalo elefante, in un cetaceo, in un grosso animale marino. Perché se non c'è un protocollo svelto, diciamo, di segnalazione e poi rilascio, ovviamente loro hanno tutto l'interesse a rilasciarlo vivo l'animale, anche perché non ha interesse commerciale, perlomeno non più qua da noi, altrove magari sì. Però è comunque un animale enorme, pesantissimo, quindi prima se ne liberano e meglio è. E non vogliono neanche innescare tutta la catena di soccorso, allertare troppo i ricercatori, perché si rischia che magari gli organi di vigilanza gli chiedano di portare a terra l'animale se è morto, quindi li fanno perdere chiaramente tempo, soldi e
non tutti i pescatori sono disponibili chiaramente alla stessa maniera, anche se la sensibilità è parecchio migliorata ultimamente. Io con la pesca, anche con Maria Francesca, ho un certo rapporto, diciamo, con la pesca professionale mi interloquisco abbastanza spesso per altri motivi, quindi ho sentito varie opinioni, vari problemi. Alcuni ci hanno detto: no, guarda, io se mi incoccia uno squalo nella mia rete da posta ho paura a chiamare, taglia tutto e molla, a chiamare la capitaneria, perché mi fa passare, insomma, una giornata comunque alle loro. Sì. È vero, ha ragione, lo facevano ai tempi nostri. Quindi, insomma, per questo sono sottostimati probabilmente i dati relativi alle catture accidentali. Questo posso aggiungere che quando abbiamo iniziato a creare questa rete tutti avevano una foto di uno squalo elefante del nonno a casa e quant'altro, perché alla fine sembravi tu che ti volevi proporre con qualche cosa di mistico, misterioso dei mari, tutti: ma mio nonno mi ha dato una foto. Effettivamente io ne ho recuperato tantissime, così ho una collezione di foto in bianco e nero, anche di persone che si mettono là davanti allo squalo, che si fanno la foto come trofeo, insomma. E niente, siamo arrivati a chiusura. C'è qualche altro intervento? Un saluto. Siamo arrivati anche alla fine, mi fanno cenno dalla regia. Ringrazio per la pazienza e soprattutto per la disponibilità vostra, ma della Biblioteca Comunale di Olbia, che ci ha ospitato in questa bellissima sala, in una serata dove non abbiamo fatto perdere tempo a nessuno perché stava diluviando, quindi almeno siamo sicuri che i diportisti dei vari circoli nautici di Olbia non hanno perso niente nel venire qua, e quindi vi ringraziamo. Vi contatteremo eventualmente per fare dei questionari, vi contatterò io direttamente, visto che avete lasciato le vostre mail, ve le manderò via mail. Poi è un questionario libero, se volete rispondere rispondete. Io vi consiglio di aderire comunque alla rete, di mandare le vostre segnalazioni e anche le cose che non vanno bene, perché chiaramente una rete si dà come scopo, in questo caso, quello di fare una visione navigante, di segnare lo squalo elefante, ma molto spesso anche per segnalare delle cose che non vanno, perché quando si è in tanti si fa molto più rumors e quindi si può intervenire meglio. Grazie a tutti, buona serata e speriamo di avvistarci presto, insomma. Grazie.